e anche lì ci sono i chassi e anche lì ci sono i chassi e anche lì ci sono i chassi questo è verde e anche lì ci sono i chassi e anche lì ci sono i chassi e anche lì ci sono i chassi Meno male che è verde Zuccherò là Grazie a tutti